per sempre. Va ora in onda Lingue e Dialetti. Ascoltate Giovanni Polli e la sua trasmissione Lingue e Dialetti da 20 anni, antagonista allo sradicamento culturale e alla glottofobia. Ascoltate Giovanni Polli per sempre. Ascoltate Giovanni Polli per sempre, sì, però non più per quest'estate, perché oggi è l'ultima volta. Oggi ascoltate Lingue e Dialetti, trasmissione antagonista dello sradicamento e della glottofobia, perché poi ci saranno appunto i periodi in cui anche Lingue e Dialetti, insomma, va in ferie. Tra l'altro oggi, perché ci ascolti in diretta, è il 6 di luglio, col bene che ti voglio. Innanzitutto benvenuto a Renato Tornaghi, che è qua. Ciao a tutti. Perché qualcuno magari lo sta vedendo un po' di sbieco, poi ti faccio mettere di qua così ti si vede meglio. Va bene. Resto pelato lo stesso, non crescono i capelli. Poi facciamo un cambio in corsa. Allora, Renato Tornaghi, musicista, tante cose, produttore, traduttore, collaboratore, cantraduttore, bellissimo, che non è un cane che traduce. Potrebbe avere senso. No, la battuta era lì, allora ho detto evitiamo che la facciano altri. Sei già stato qua un cospicuo numero di volte. Grazie a te. La prima volta Beatles in Brianzashire, poi Salzburgland, Adele con Lucia, c'era anche Lucia Lella, i Fiur sempre con Lucia Lella, cioè un altro CD. Sì. Il tema è sempre quello del rock ricantato in lingua lombarda. Perfetto. E Bob Dylan, il Dylan Lombardo. E tu hai anticipato il Nobel perché l'hai fatto prima che si beccasse il Nobel. Ho avuto Good Vibrations. Esatto. Ci abbiamo anticipato. Assolutamente. E adesso invece sei qui per presentare l'ultima fatica, che è stata proprio una fatica, no? È stata una fatica della quale tra l'altro ti sono debitore, perché l'idea l'hai avuta tu. Troppo buono. No, lei bisogna dirlo. L'idea di rifare alcuni pezzi della playlist di Woodstock è molto, anzi è genialissima, non dicevo molto geniale, è genialissima perché va a toccare le corde di un evento mitico. 50 anni di Woodstock. 50 anni di Woodstock, e senza Woodstock io credo non saremmo qui noi. Perché... Guarda che maglietta, no? Vedi proprio il simbolo di Woodstock, il T1 Volkswagen, no? Dove tutti si sedevano sopra. Esatto. C'è qualche foto qui. C'è anche... quindi 50 anni di Woodstock, per molti è stato appunto, eccolo qua, adesso mi si vede, è stata un'immagine iconica. Tu invece sei, anche tu vedo che siamo sintonizzati. Bubba. Allora, stavamo dicendo 50 anni di Woodstock. Cos'è stata Woodstock per chi non c'era e per chi quel giorno lì inseguiva una sua chimera? È stato tante cose, è stato un ritrovare, è stato un evento innanzitutto di persone vive, cioè di uno dei quei raduni oceanici che credo non ci saranno più, perché col cellulare in mano oramai i raduni si fanno su WhatsApp. Assolutamente sì. Però è stato un contarsi, è stato l'apice del movimento hippie innanzitutto, perché lì eravamo nel 69, c'era Hair, c'era questa idea di controcultura, di poter fare veramente un altro mondo di peace and love, cose che possono sembrare un po' magari ingenue, utopiche, ma che ci sono state in un contesto dove c'era una guerra, in un paese che era in guerra, e una guerra veramente non di quelle gloriose, ma di quelle poi finite male. E però mi viene da dire è stata un grande evento di folk, nel senso del termine, cioè un grande evento popolare, cioè il rock è nato in America, poi si è trasferito da noi. Certo, ha generato, si è incontrato con la cultura europea, poi generando gli inglesi l'hanno fatto diventare quello che è diventato,
sono nati altri generi, il genere rock si è evoluto, è maturato, però il rock è nato lì. Da basi comunque. Le basi, cioè l'incontro tra il blues e il country ha generato il rock. Che ha generato il rock. Il rock and roll originale. Rock and roll di Elvis, esatto. E poi Chuck Berry, e da lì è nato in pochi anni, se ci pensi, perché Woodstock è del 69, il rock è nato nel 54. Come se dicessimo adesso nel 2004 è nato il rock, adesso e in 15 anni pensa quanta strada aveva fatto già quel genere. Perché poi è arrivato, si è diramato nel 69, tra l'altro è stato proprio una bella bivio il 69, perché a parte che nel 69 è uscito quello che è sostanzialmente ricordato come l'ultimo disco dei Beatles, certo. Perché poi Let It Be ci ha registrato poco, forse soltanto I'm Mine, e ne mancava uno. Sì, è un disco esatto. quasi virtuale. È un disco quasi virtuale, Let It Be, però registrato comunque un anno prima. Finivano i Beatles, ahimè. Iniziava con In the Court of the Crimson King di Progressive, quello che oggi chiamiamo Progressive. Allora, se avessimo detto questa parola non capiva nessuno, però questo la capiscono ancora in pochi. Ancora in pochi non sanno che cosa sia. Poi c'è stato un genere di techno progressive negli anni 90, per cui ballavano la progressive, però noi che invece siamo prog di un'altra cosa, ma cos'è che ballano questi? Invece era un'altra cosa, non c'entrava niente. E nel 69 Woodstock, e ai noi facciamo questa carrellata. Altamont. Ecco, abbiamo Good Vibration. Altamont era la fine. Era alla fine. Ne cito un'altra io, che una settimana prima di Woodstock Sharon Tate, la moglie di Roman Polanski, viene uccisa da Marilyn Manson, che si ispirò a Helter Skelter dei Beatles, quindi i frutti amari del 69 è stato un anno crocevia di un sacco di roba. La Luna, va bene. La Luna, è stato veramente uno snodo per noi in Italia. Poi la trapegia della tensione, cioè Piazza Fontana, cambiato un po'. I mitici anni 60 sono diventati gli amari anni 70, che poi dopo 2 o 3 anni la crisi petrolifera, quindi l'austerity, cioè è andata via la luce, no? nel Allora, parliamo di canzonette. Io ricordo di aver ascoltato su una radio privata circa 37-38 anni fa, quindi anch'io una certa età la posso dire, e una considerazione. Nel 69 usciva una canzone al Festival di Sanremo di Nada, che poneva fine alla lunga estate degli anni 60, no? La canzone era Ma che freddo fa. Ecco, anche questa è un segnale, no? Finivano gli anni 60, iniziava. I parolieri sentivano anche loro che c'era qualcosa che stava cambiando. The times they are changing, giusto per andare di citazione in citazione. Ecco, tornando a Woodstock è stato invece un apice, cioè queste 500.000 persone che erano in mezzo al fango, in mezzo anche alla M. letteralmente. Però magicamente in quei 3 giorni tutto filò liscio, nel senso che tutti si rispettarono, cercarono di mettere in atto quel grande sogno utopico di convivenza nella pace e nell'amore, pur nei disagi di essere in 500. Non so cosa abbiamo mangiato quella gente lì, se non siamo mangiato. Sì, immagino che ci sia stato di tutto di più. È stato da fare altro piuttosto che mangiare. Sì, di ogni, insomma. È stato un momento veramente orfico, se vogliamo. Diciamo che la bellezza di quel momento è stata proprio quello che ha rappresentato il momento perfetto, no? Cioè, lì è andato tutto bene. Poi vedremo, anzi li abbiamo già citati, i momenti in cui le cose non andavano. Altamont, per chi non c'era, anche in questo caso è stato il momento in cui in un altro grande raduno, purtroppo invece gli Hells Angels ne hanno combinate di ogni. Gli Hells Angels, che erano un servizio d'ordine di motociclisti piuttosto teppisti, piuttosto agitati, ed erano stati chiamati dai Rolling Stones, tra l'altro. Infatti i Rolling Stones hanno nel loro DNA questa macchia di omicidio, perché poi è morta una persona, è morto un ragazzo, e c'erano tra l'altro anche lì i mitici Jefferson's Airplane, che erano presenti sia a Woodstock sia ad Altamont, e il grande macello è successo proprio mentre c'erano i Jefferson's Airplane sul palco di Altamont. Quindi insomma i due facce della stessa medaglia, cioè un movimento che ha dato veramente tanto a uno sviluppo anche di idee, cioè anche liberali, se vogliamo. Certo. Cioè, noi abbiamo libertà individuali, no? Individuali, esattamente. Quindi io dico sempre, non saremmo qui con le nostre idee se non ci fosse stato Woodstock e il movimento hippie. Si è spento tutto veramente in pochi anni. C'è stata una transumanza in Europa, c'è stato il concerto dell'Isola di Wild l'anno dopo, però negli States oramai, cioè quella cosa lì in 3-4 anni sarebbe. Tant'è che quando fecero il film
Hair, Sì, Milos Forman. 10 anni dopo, cioè nel 79, ormai c'era la disco, cioè No, era completamente cambiata la era situazione. fuori tempo, quindi è un momento irripetibile, un momento splendido e noi ce lo ricordiamo ancora. Assolutamente sì. Ecco, perché poi arriviamo naturalmente alla questione musicale, no? Più strettamente musicale, e da lì poi perché parliamo di tutte queste cose qua, lingue e dialetti, sì, perché comunque lingue e dialetti ricordiamoci che ha anche la versione musica e libertà, e qua ci siamo dentro in pieno, no? Però appunto tutto questo perché Woodstock incomincerà a cantare da quest'anno anche in lingua lombarda, no? Quindi c'è un motivo, però abbiamo che spiegare che cos'è stata Woodstock, se no non capiamo, no? Ecco, poi ricordiamo soltanto una cosa, anche che da lì in poi grandi raduni, soltanto per citare Parco Lambro, Il Disastro, L'Eroina e la fine anche di tutta quell'utopia che appunto dal 69, da Altamont al 77 si sarebbe praticamente uccisa con le sue stesse mani e con anche un po' di induzione dall'esterno, no? Quindi, sì. Ecco, tra l'altro io ho raccolto le testimonianze di un grandissimo amico che oggi non c'è più, che qui a Lingue e Dialetti era molto conosciuto, era Joanin Russ, che è stato il fondatore. Che era a Woodstock? No, non a Woodstock no, però c'era Parco Lambro l'anno del 75, l'anno del disastro, e quindi anche lui proprio ha testimoniato di che cosa è successo e di che cosa hanno messo in circolazione per far fuori un bel po' di teste che potevano cominciare a dare fastidio al vero potere. Quindi ricordiamolo anche questa parte. Tornando alla musica invece, allora Woodstock, io ricordo in particolare due performance mitiche, e non so chi non le avrai sicuramente fatte, ma Santana l'ho ignorato. Lo so. Anche perché Soul Sacrifice cioè richiede una capacità anche muscolare ed energetica che al di là della mescalina magari è un po' difficile tirar fuori. No, Santana è tanta roba, infatti lasciamolo lì che è meglio. Jefferson l'abbiamo ricordato prima. Jefferson, ma c'è talmente di quel materiale lì dentro. I Kenneth Heat. Però io dico spesso che ci sono, e l'ho anche detto quando mi è toccato di parlare di questo lavoro, c'erano dei convitati di pietra lì prima di tutto i Beatles che erano stati invitati, ma non c'erano andati perché John Lennon voleva ci fosse anche Yoko Ono e gli hanno detto senti, meno male, vabbè, e allora lui giustamente disse viene mia moglie, non vieni. No, i Beatles non c'erano, poi non c'era i Doors non c'erano, bravo, perché aveva i suoi casini, perché ha tirato fuori il pisello qualche giorno. Sai che poi hanno smentito questo fatto qua, che le ricostruzioni hanno detto che non era propriamente andata così, anche perché filmati, fotografie dell'atto esibizionisti non ce ne sono, quindi hanno messo in discussione che si sia trattato invece di una malinterpretazione, per cui ha tirato fuori una gamba. Non lo so, bisognerebbe chiederlo a Grace Slick che si è vantata di esserci andata. E comunque i Doors non c'erano giustamente, e non c'era neanche Bob Dylan, che l'avevano abitava lì a due passi, tra l'altro. Cominciava già a tirarsela un po' tanto. Tirava un po' troppo, poi era già su un altro percorso. E a me piace dirlo, c'era anche il rock and roll, ecco. Sì. Molti pensano che quello di Woodstock sia stato un momento molto acido nel senso di sostanza, in realtà c'era anche tanto omaggio a Elvis e al rock delle origini, proprio per dire quello che dicevamo prima. Molti hanno coverizzato Elvis o Chuck Berry perché sapevano, erano consci del fatto che se erano lì a fare rock è perché c'era stato qualcuno. Assolutamente. Pochi anni, anzi Elvis c'era ancora, cioè non era ancora morto nel 77, quindi aveva fatto non era più l'Elvis delle origini, però insomma era qualcosa stava ancora facendo, forse un 45 giri Suspicious Highway, Suspicious Minds. Esatto, questo che è bellissimo. Bellissima canzone, anche prima in classifica, forse l'ultimo grande successo di Elvis, grandissima canzone, ha fatto bene a ricordarmela. E quindi Elvis era il king, no? Cioè Elvis non poteva non piacerti per come si vestiva, per come si atteggiava, quel suo colonnello che gli faceva un po' fare quello che voleva, però insomma Elvis a Woodstock viene omaggiato, e anche noi un paio di canzoni di chi ha omaggiato Elvis le abbiamo voluto mettere dentro perché insomma ci stanno bene, anche sgrassano un po' l'atmosfera un po' acida, esatto. Gli danno un po' di
di digestivo. Si torna un po' alle origini. Si torna un po' alle origini. Si torna un po' alle Ecco, origini. Renato, io ovviamente ti ho presentato come Renato, però il progetto è il Saltamartin, no? Il È Saltamartin. il nome di Saltamartin, quindi c'è Lucia. C'è Lucia e ci sei tu perché Va bene. sei un special guest. Un special guest, No, ok. perché veramente va detto, l'idea è tua, l'idea di Ma mettere no, insieme... ma è un'idea collettiva, dai, parliamo di Woodstock, è un'idea collettiva. Dai. Va bene. Poi ecco, le canzoni che abbiamo scelto sono figlie di un gusto, di una piacevolezza individuale, Certo. che ovviamente ha tirato in Janis Joplin, gli U, Jimi Hendrix ovviamente, Creedence Clearwater, e poi tanti altri personaggi, per esempio gli Sha Na Na, che nessuno ricorderà più. Solo nel film però. Solo nel film ci sono. Sono celebri perché sono stati i penultimi a suonare, e alle 6 di mattina del lunedì, perché Woodstock, non tutti lo sanno, ma prosegue perché c'è stata un'acquazione bestiale dopo. Quindi sono andati avanti a oltranza. Tutta notte della domenica, e Jimi Hendrix, che voleva fare il gran finale, giustamente perché è la star dell'evento, si trova a suonare alle 6-7 di mattina davanti a una 50.000 persone, perché gli americani vanno a lavorare lunedì. No? Certo. Alternativi finché si vuole, ma lunedì si lavora. Quindi ecco, e il Sha Na Na, che fecero tante cover degli anni 50, tra le quali J Loves Rock, che è uno dei grandi capisaldi del rock di Elvis, e noi giustamente l'abbiamo omaggiati perché a me stanno simpatici con questo gruppo di matti. Assolutamente. Poi prima o poi passiamo alla telefonata Sly and the Family Stone, quel collettivo micidiale completamente, anche lì di gente completamente andata, ma che però ha un tiro stratosferico, ancora rivederli nel film. Sì. Renato, allora passiamo alla telefonata, dopodiché ascoltiamo qualcosa, no? Perché abbiamo parlato con gran piacere. Pronto? Pronto, sono Emilia. Emilia, tu c'eri a Woodstock? A Busto? No. A Busto c'eri. Stiamo scherzando, ovviamente, dai. Non mi muovo più di casa. Ascolta un po', ma mi avevi detto di dire qualche stornello. Adesso io te ne dico solo, intanto grazie per la storia della vostra musica, io ne ho studiato tutto un altro. Lo so, infatti, ma qui il bello è che ci si contamina tra generi. Va bene. Vai. Allora ti dici uno stornello, ma però volevo leggerti una poesia. Bucciol de fiori. Domani la musica col suo linguaggio la riesce a fare in maniera che i geni possano capire. Anche se i geni parlano minga stessa, con lei la musica tu cosa schiarire. Che buono. Ecco, quindi qualsiasi musica sia. Bravissimo. Ma scrivi davvero, scrive dei buoni stornei? Ecco, senti, però volevo leggerti una cosa che ho ritrovato un po' di anni fa, che avevo scritto per una mia amica, una storia di Ciao. 2 minuti, 3 minuti, che posso leggere? Vai. Storia di Ciao. Hai mai visto un prestigiatore che fa spettacolo? Lei la fa sparire in Ciao, fa un miracolo. Lasciava alla porta e ora che le devas, lasciava di più, forse l'intera o in mezzo ai sassi. Lei di cercarla che pronto alla descorta, a me mi venderite, invece l'è un po' morta. Vi dà l'altra perché sono tutti contenti per me avere problemi di Ciao di avviamento. Perché sono per la gita e in quello di bus, anche se fa freschino e il cielo è un po' fusco. Mi catto sul castagno, rompevo un là e nonostante il freddo saremo un grande fa. Ritorno alla base quando sento un po' di fame. In casa prepara panit con tutto salame. Il brasale già cotto, manca la polenta e tu si prepara un po' di la sala fenta. Ma quando arrivo lì, dinanzi a quel portone, cominciano a guardare, fa quasi compassione. La si ferma dei botti con un bunto un po' fiacca, in del bosco su un ramo la si attacca la giacca. Stancata faceva furia di camminare con la maglietta preferire restare. Ma tu stacchi, se coccia la ghiera denti ciavetti, tutto, qui della porta e quella del cancelletto. Trian cavalca il murel, giù per la finestra, ma tutti i domenici le sempre sta minestra. Poi di una torna Andrea a recuperare il giacun, ma vecchia messa in scilla una disperazione. Devi dire che San Pedro, che il ragazzino alla mano, in mano, il ciao del paradiso, quando la narasci un domani. E il verde a lui la porta per farla andare dentro, perché se che lei sta fuori l'altra gente. Ma forse lui, il signore, che sa che l'era buona, la metterà per premi ben comodi in poltrona. E lì dinanzi a tutti, con grazia e un bel sorriso, la nominerà custode di ciao del paradiso.
Bravissimo. Sembra un po' la storia mia delle mie giornate. Ma perché anche io a mia, no, ho un caso del genere. 3-4 volte al giorno perdo le chiavi, il telefonino, gli occhiali e una roba. Invece io stessa storia, ero andato a Sacramonte di Varese, io sono Brianzola, quindi andarci, perso le chiavi della macchina, delirium. Fantastico. Chiamare a portami le chiavi. Emilia, grazie del tuo armoire. Allora, il tuo armoire ultimo prima delle vacanze, ecco, con te Emilia, allora ricordo la data. Perché questa data? Perché il 6 di luglio è la data più vicina al 4 di luglio. Il 4 di luglio 1997 iniziava con il numero 1 questa trasmissione e Emilia c'era. Ricordiamo. 22 anni. Al telefono. Adesso spero di esserci quando rientri. Senti, chiede solo una cosa. Chiude la radio 2 mesi o solo... la radio non chiude mai. No, allora ho capito male. Va in ferie Giovanni. Su me che finisci la trasmissione e Giovanni ti aspetti e speri di trovare anche mo'. Va bene, saluti a tutti, buone vacanze a tutti. Ciao, un abbraccione. L'armoire dell'Emilia. L'armoire dell'Emilia è una rubrica imprescindibile. Una rubrica nella rubrica. La rubrica è una rubrica. Vai con la telefonata che poi ascoltiamo un po' di musica. Pronto? Pronto, buongiorno. Tu sai anche. Io sono Federica, telefono dalla provincia di Bologna e ogni tanto telefono anche per problemi di agricoltura, però stavolta non voglio parlare di questo, volevo solo fare un po' una mia testimonianza. È bello ascoltare questa trasmissione perché mi ricorda un po' la mia infanzia. Io sono stata cresciuta a Pane, milanese e finalese, che è un dialetto insomma della provincia di Modena, perché avevo una prozia che era proprio di Milano. Cioè proprio bello, adesso ho capito anche la poesia, adesso io il milanese non lo so parlare, però lo riesco insomma a capire, magari non saprò cogliere tutte le sfumature del dialetto perché chiaramente non sono di Milano, però proprio mi piace ascoltare e sentire le varie sfumature dei vari dialetti, complimenti. Grazie. E allora vi dico una cosa un po' in dialetto, è proprio un bel sta trasmissione qui. È proprio una bella cosa questa trasmissione. Ti ringrazio. Grazie, viva Bologna. Grazie. Ciao. Allora facciamo una cosa, arriviamo all'interruzione con la telefonata, dopodiché però partiamo subito dopo l'interruzione, subito con la musica senza altre parole. Pronto? Sì. Giovanni Polli. Lia, tu c'eri a Woodstock? Hai cantato a Woodstock, Lia? Lia, tu c'eri? No, a Busto non l'ho cantato. A Busto, è bella questa live in Busto. Ascolta, chi è il signore? Scusa, perché non avevo capito bene. Renato Ornaghi, il Saltamartin, e tra l'altro è un tuo vicino di casa. Ma è un poeta o non ho capito? È un cantante, un cantraduttore. Ah, bene, ma chissà se insomma è inutile chiedere se mi conosce, non sono così importante. Lia Moretti è una delle voci storiche della canzone milanese. Ascolta, siccome stamattina ridimi il nome del signore. Renato. Renato, il nome Renato è il nome di mia figlia. Ascolta, 2 minuti, faccio svelto. Mi sono tassato piccar cu dentro la tapparella, che se non sei milanese si chiama tapparella. Noi inducevamo la Claire, che assomigliava al francese. Io ti canto 2 parole, posso? Vai con 2 parole cantate da Lia. Cantate, così almeno mi sfogo, visto che ho picchiato la testa, e gliela dedico al signor Renato. Grazie, cara. Renato, ascolta, prima comincia a parlare, quanti volte ho visto dell'en malinconia, mi sciupava dentro il cuore la poesia, per su alto una canzone volavi via. Quanti volte ho dervi il cuore come una rosa, su sbucciata essere come un fior d'amore, con la gioia deve sdona, la gioia deve smama, la gioia de guardat, la gioia de surit, la gioia de cantar. Sont una donna che la sogna, che la ride, che la canta, che la piange, che la prega, che la ora e che l'inveggia. Una donna come tanti, la parola più bella, mamma. Grazie. Bravissima, grazie. Grazie Lia. Una buona giornata, continuo ad ascoltarvi. Date un salutino alla regia. Grande Roberto Colombo, che contraccambia. Un bacione a tutti. Grazie. Ciao. Allora, a questo punto, linea alla regia, lo lanciamo il brano? Toc del Mercure. Allora, in coda agli annunci, parte subito il brano e noi a ruota. Ciao Ruspa, come butta?
Guarda che sei in onda! Donare il 2 per 1000 alla Lega è importante per i progetti di Matteo Salvini? Sì, la gente lo sa. Sa pure che D43 è il codice da scrivere sulla dichiarazione dei redditi. Sì, D43! Lo sa, lo sa. E che se lo dici al suo commercialista fa tutto lui. No, Ruspa, questa non possiamo dirla in radio. D43 è una sigla importante. Serve a dare più forza ai progetti che Matteo Salvini vuole realizzare. Quest'anno il 2 per 1000 donalo alla Lega di Matteo Salvini. Dillo al tuo commercialista. Donare il 2 per 1000 alla Lega è un'ottima azione. www.2per1000lega.it. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato risveglio. Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Sono Giovanna. Mondoflex. Alla Mondoflex stiamo presentando una nuova collezione di materassi termoregolanti che mantengono la temperatura del corpo, mai caldi d'estate e mai freddi d'inverno. Venite a provarli fino al 31 luglio, offerta lancio con lo sconto del 50%. Vi aspetto anche il mese di agosto. Mondoflex reti e materassi. A Treviolo, Melzo, Monza, Erba, Crema, Castelmella, Briscia e Desenzano del Garda. Mondoflex, fornitore ufficiale Atalanta Bergamasca Calcio. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare.
Questa era Talk del Maker. Talk del Maker, Piece of My Heart. Piece of My Heart. L'abbiamo maschilizzata. In effetti, perché mi aspettavo di sentire quasi la voce di Lucia. No, Lucia non c'è avuto tempo di studiarla, allora ho detto mi sacrifico io, portandola al maschile, cioè la storia di un uomo che viene praticamente usato da una donna e che piano piano gli mangia via tutto il cuore, no? Lui è innamorato, lei in effetti fa la donna bulla. Succede spesso. No. Almeno l'abbiamo portata, poi ci daranno dei sessisti ovviamente. No, ma è anche giusto dire che anche noi uomini abbiamo le nostre piccole pene d'amore. Assolutamente sì. Allora, questa era Janis Joplin. Janis Joplin, grandissima donna. Woodstock Lombard, rientriamo ovviamente in diretta perché questa è Lingue Dialetti con Renato Ornaghi Saltamartin per questa operazione di 50 anni di Woodstock, riportati però in quel di Lombardia. Tradotto nella lingua regionale. A proposito, che lingua è questa? Perché con Dylan so che avevi fatto un lavoro con Pietro Kociancic di apertura, non era milanese, ma un lombardo occidentale un po' aperto. Un lombardo un po' aperto, qui invece mi sono tenuto al milanese. Ma poi alla fine, cioè, i problemi si pongono sulla scrittura, perché nel parlare uno parla come parla. La scrittura, insomma, sono uscite così, però ripeto, un grande concetto che sta passando, grazie a Dio, in Lombardia, e grazie anche alla legge lombarda che fu fatta proprio nell'anno in cui Dylan diventò premio Nobel. Sì, quindi parliamo di 4 anni fa. 4 anni fa. E che sostiene in buona sostanza che il lombardo è uno e multiplo, nel senso che c'è un'unica lingua e ha più varianti territoriali, però qui Pietro Kociancic ha ragione quando dice, cioè, se io sento parlare un bresciano lo capisco al 95%, poi ogni tanto tirerà fuori una sua espressione locale che chiederò, come il bergamasco dice il pirù. Te sai cos'era il pirù? Il pirù è la forchetta, cioè, noi andati de Bergen, pirù, quando la prima volta che mandi porta chi il pirù, la forchetta dice il pirù. Si chiede, cioè, giustamente, perché giustamente in una variante locale ha le sue belle espressioni, come l'italiano, come il cocomero, che invece si Anguria, e quindi niente di strano. Ecco, questa idea che il lombardo sia una lingua innanzitutto nobile, in quanto tale degna di essere tenuta viva con operazioni modeste come questa, cioè di svecchiamento, ma il mio sogno è che rinasca una filiera letteraria, quindi opere teatrali, autori come voi. Adesso non voglio fare la marchetta a te, ma cioè, tutti questi gruppi che tirano fuori dal cilindro roba nuova, su generi musicali diversissimi, come La signora che ha chiamato, ed è giusto che sia così, testimoniano il fatto che è una lingua che la merminga, la trafforta, vuole esistere e resistere a scapito di tutti questi tentativi di dire che oramai l'italiano morirà, anche pure quello, resterà solo l'inglese e il cinese. Ma per carità, servirà molto l'inglese, anche a me l'italiano non spiace, però io sono nato con mia mamma che mi parlava fino a 5 anni, prima di andare all'asilo, io ascoltavo solo Brianzolo. Sì, madrelingua. Io per 5 anni sono venuto poi ho imparato a scrivere, c'era Alberto Manzi in televisione che mi fa vedere il POM, che è la mela. Prima parola che ho imparato in italiano. Mela, che è tutto diverso. È tutto diverso dal POM, però è giusto così. Renato, cosa ci fai ascoltare? Allora, io non so quanti conoscono i Creedence Clearwater, che parteciparono giustamente a Woodstock. Non li hanno registrati però. No, non volevano loro. Infatti loro non sono né nelle compilation né nel disco né nel film, non ci sono, c'era la memoria che ci sono stati. Ma mi pare che adesso usciranno col 50° con il loro CD delle loro... perché l'avevano registrato. Se la sono tenuta, e effettivamente... Non so perché sia successo questo, probabilmente John Fogerty era... Sì, era un po'... non voleva John Fogerty. Gli stessi che poi magari se riusciamo a sentirne una canzoncina, prima di salire sul palco ebbero una bella... cioè non volevano suonare perché dicevano che... avendo a sapere cosa prendevano gli altri, hanno detto, allora, ok, qui non suoniamo fino a quando
perché poi soprattutto tutto bello, pace e amore, però No, i danesi sono importanti e quindi probabilmente ci fu un problema su firmare sulla liberatoria sui diritti video. Certo. Va detto anche una cosa, che se noi ricordiamo così bene Woodstock è perché ci fu quel bellissimo film. È il film, tra l'altro, con le soluzioni registiche, con lo spezzettamento. Non mi lo sformo, come si chiamava? Sai che in questo momento è... Quello che amava i Rolling Stones, come si chiama? Martin Scorsese. Martin Scorsese Era lui che ha fatto il montaggio di quel film. Quindi lavorava come... Sì, era lì, era uno dei pochi lucidi. Può essere. Una telefonata rapidissima perché poi ascoltiamo subito che cosa ascoltiamo? Proud Mary, che è diventata Shure Leonard. Shure Leonard, perfetto. Poi ti racconto qualcosa. Sì, no, dobbiamo dobbiamo confrontarci condividere. Condividerla. Pronto? Sono io? Sì. Salve, sono Cristiano da Ferrara. Non so se forse ho cominciato ad ascoltare tardi la trasmissione, ma ho sentito la versione dialettale di Piece of My Heart, molto bella. Però non so se voi avete già mandato qualcosa di Janis, almeno per concludere come sigla finale ci vorrebbe. Di Janis Joplin? Sì. Questa questa era Janis, diciamo, l'abbiamo messa per prima. Era maschile, ma era Janis. Non lo so, io forse ho cominciato a ascoltare tardi la trasmissione. Allora ti spiego, siccome la cantante femminile del mio gruppo non ha fatto in tempo a imparare Piece of My Heart, sono dovuto metterci io la testa, abbassarla di qualche tonalità. Magari non proprio uguale. Se no ci lasciavo le penne. E l'ho maschilizzata, nel senso che l'io narrante di quella canzone è un uomo che racconta che c'è una donna che gli rompe il cuore. No, ma era molto bella anche quella versione lì, però magari come sigla finale mettete Janis Joplin, ecco, così parlando di Woodstock si può concludere anche così. Va bene. Va bene, grazie. Grazie, viva Ferrara, viva Bassani. Grazie davvero. Ciao. Allora andiamo con Shure Leonard, Creedence Clearwater. Vai.
Beh, Renato, io ti posso dire che questa è una sorpresa doppia, anche perché te lo anticipavo prima. È andato a finire che su percorsi diversi abbiamo fatto la stessa cosa, Sì. Vibration, perché questa l'hanno coverizzata anche i Lomba Street. Lo so. Ma no, adesso voglio divertirmi anche con chi ci Scusa, mettila su la tua. Non l'abbiamo registrata. No, Chi c'era, però. Così diamo spazio questa è una bella cosa, mi piacerebbe. Cioè, che due gruppi lombardi abbiano fatto la cover dello stesso brano, ovviamente vuol dire che c'è un'ira di Dio di gruppi lombardi che lavorano su Woodstock, pensa un po', sulla musica. Davide Bricchi, che si ascolta, ovviamente un grosso abbraccio, il cantante dei Lomba Street. Ciao Davide. E il nostro Jim Morrison, però col Bissoon, perché c'è tutta una storia della canzone sul Bissoon, che non è quello che pensi. No, non è quello che pensi. Ovviamente ci giochiamo. È l'altro Bissoon, quello del Lago Gerundo, no? Che è ancora più grande. No, ma certo, il Lago Gerundo. Poi sai, io al Lago Gerundo ho portato la traduzione di Octopus Garden. Certo. Giustamente. Mi sembra il drago del Lago Gerundo, perché è un drago buono, il drago del Lago Gerundo. Guarda, ma dovremmo veramente trovarci la sera. Vabbè. Ci ho detto, questa invece è la Maria l'Orgogliosa, che è la traduzione, invece la cover del Lomba Street. Qualcuno l'ha ascoltata dal vivo al Molly Malone di Sesto, Proud Mary, e Brusan Rivalada, perché era orgogliosa. Però in Bersag è citato. Ma questo guarda che è veramente interessante, questa corrispondenza d'amorosi sensi. Su strade parallele verso... Poi sappiamo anche, lo diciamo, che i Lombard portano dal vivo la tua traduzione dell'Us dal Ciel, no? Quindi ci vedi che c'è un gemellaggio, l'abbiamo fatta diverse volte. Scambieremo il sangue, faremo gemellaggi di sangue. Assolutamente. Mettiamo la Lucia. Ascolta, invece qualcosa che ha cantato Lucia qui c'è... Allora, che ha cantato Lucia, poche cose, giustamente, ha cantato, mamma mia, dov'è? Oh che bel dì, che Oh Happy Day, perché il primo giorno di Woodstock era dedicato al folk. Sì. Quindi c'era John Baez, Richie Havens, cioè tutta una serie di soggetti non così rock, e c'è questa Oh Happy Day che noi italiani ci abituiamo a ascoltare come musica natalizia. Sì, però non lo è. Non lo è diventato per uno spot famoso. Per uno spot di una nota fabbrica di... Non ricordo neanche di che cos'era. Era dell'Asti Cinzano. Ah, urca, è vero. Poi nei tempi di Carosello, proprio, quando c'era ancora Carosello. E c'erano Quanghiera Carosello. Quanghiera Carosello era Oh Happy Day che passava e noi l'abbiamo fatta diventare Oh che belli, lei ha cantato. E non c'è molto di Lucia, mi spiace molto perché Lucia in questi mesi era un po' impegnata sul lavoro e noi volevamo uscire per tempo con questa operazione, però lei ha fatto la seconda voce quasi dappertutto. Potrei dirti che Re del Biliardin lei c'è un po' di più. Pinball Wizard, Re del Biliardin, perché Pinball Wizard degli U, come non tutti sanno, ma lo diciamo, il pinball è il flipper. Il flipper è quella macchina che una volta si trovava in tutti i bar e che negli anni 50 il flipper era il divertimento dei ragazzi, non c'erano videogiochi, quindi si andava al bar a giocare al flipper. E il Pinball Wizard è la storia di questa bellissima canzone che poi diventa anche un film di Tommy, questo ragazzo muto, sordo e cieco che però inspiegabilmente diventa, senza vedere, ascoltare e parlare, diventa il campione del mondo di flipper e batte Elton John nel film. Tanto l'ho visto recente, l'hanno trasmesso abbastanza recentemente, forse l'anno scorso. Un film, no? Poi ci sono delle soluzioni anche visive spettacolari in quel film, poi quando lui canta I'm Free, cioè veramente è un pieno di capolavori. E ovviamente nel portare in Brianza, in Lombardia, il flipper. No, è vero che 50 anni fa c'erano i flipper, ma c'erano i biliardini soprattutto, certo. E c'erano i calcio balilla. Allora il Pinball Wizard è diventato... Ci possiamo ascoltare questa? Sì, è quella dopo... Vediamo un attimo se riusciamo a comunicare, siete facendo degli strani gesti, siete già pronti? Bellissimo. Allora, ascoltiamoci questa, poi entriamo per i saluti e magari facciamo in tempo anche a metterne un'altra. Dai, facciamo. Va bene. Ok, allora, Pinball Wizard che diventa Re del Biliardino. Re del Biliardino. Di Who di Saltamartino.
istanti, purtroppo, anche perché poi vorremmo tentare di farne ascoltare un'altra, no? Quindi, allora, c'è stata, dimmi velocissimamente, l'avete presentata dal vivo il 4 luglio. 4 luglio è andata molto bene, è piaciuta, ovviamente ha un po' spiazzato tutti perché insomma, ma il bello di tenere viva la lingua è anche questo, spiazzare un po', uscendo un po' dai binari consueti di una lingua lombarda che tutti al massimo reputano buona per fare la cantata all'osteria, che ci sta tutta, è molto bella anche la cantata, ma non è solo quello. Ma non è solo quello, i tuoi Lombard Street lo testimoniano, c'è un'ira di Dio di gruppi che stanno crescendo su generi musicali anche molto più moderni del pur degno rock, e questo mi fa molto contento, mi fa molto piacere, perché vuol dire che quello che stiamo parlando, che se parla in Lombardia è un qualcosa che è il Movif. Chi volesse comprare, faccio la marchetta. No, te lo stavo per chiedere. Grazie. No. Allora, Renato, scusa, ancora una domanda. Ma chi volesse comprare questa allora, mi fa piacere che faccia questa domanda. Allora, non c'è il CD fisico in commercio, si può scaricare da iTunes. E si va direttamente su iTunes, si cerca Woodstock Lombardo, oppure c'è il sito del nostro editore che è l'Opificio Monzese delle Pietre Dure, è www.opificiomonzese.it, lì c'è un link che porta alla pagina Apple dove $9,99 prezzo assolutamente popolare, direi molto popolare, 22 tracce, devo dire un lavoro nel quale noi ci siamo divertiti, come sono sicuro che chiunque fa musica in lingua lombarda si diverte, prima ancora di fare un lavoro culturalmente importantissimo, ma l'importante è divertirsi, perché la musica ha questo grande potere di far divertire. Perché poi noi siamo qui a fare tutti i bei discorsi sulla lingua, però chiaramente funziona questo discorso se è anche divertimento. Deve essere gioia, divertimento e mettere insieme le persone, cioè avvicinare persone, questo è lo scopo della musica. Allora, prima dell'ultimo brano che hai già concordato col regista, chissà se riusciamo l'ultimo brano, l'ultimo degli ultimi. Ecco, detto questo, buona estate, Renato. Anche a te, Juan, c'è un po' di fresco, se te puoi. Che proprio un po' di più, guarda, qui che fa... infatti, va bene, allora buona estate anche a tutti gli ascoltatori. Che ti stavo sovrapponendo io nella mia lingua. Comunque buona estate, noi ci risentiamo nella seconda di settembre, come sempre avviene ogni anno. Oggi compleanno di Lingue e Dialetti, compie 22 anni, ormai bella adulta. Auguri, veramente, viva Lingue e Dialetti. Assolutamente. Hey Juan, perché mi dici Hey Juan? Perché è la cover di Hey Joe, quella che chiuse il concerto di Woodstock da Jimi Hendrix, ed è una canzone di un omicidio. Bisogna anche dirlo. Io sono bravo. Poi c'era anche quell'altro che diceva Spara Juan, no? Quindi sto Juan qui, porco cane. Ma Juan è molto. Luis e Juan sono le parole che vanno benissimo nelle canzoni. Ok, va bene. Io non ho ucciso nessuno, tantomeno la mia donna, per cui state tranquilli. Non sono io. Non sono io. Va bene. Arveste da John Polly, grazie Renato. Ciao a tutti. Juan, grazie Martin e Jimi Hendrix.